Il maltempo in Italia sembra agli sgoccioli con l'estate in arrivo. Il vortice che oggi lunedì 3 giugno porterà ancora in stabilità sull'Italia centro-settentrionale si sposterà verso i Balcani da domani martedì. Tuttavia fino a mercoledì in montagna, soprattutto sulle Alpi, il tempo sarà ancora instabile nelle ore diurne. Tra martedì sera e mercoledì annuvolamenti in risalita dal nord Africa porteranno in stabilità al sud, dove il tempo sarà nuvoloso con locali piovaschi. Da giovedì caldo in arrivo grazie a un anticiclone africano che darà inizio all'estate in Italia. Vediamo nel dettaglio le previsioni meteo della settimana. Previsioni meteo lunedì 3 giugno. Al nord ampie schiarite su nord-ovest, Lombardia e ovest Emilia. Piogge e acquazzoni in intensificazione sul Triveneto, localmente anche forti. Temperature stabili, massime tra 21 e 25 gradi. Al centro piogge e temporali al mattino sulle Marche e anche che durante la giornata arriveranno in Abruzzo, Umbria e nell'entroterra della Toscana. Soleggiato su Lazio e sulla costa toscana. Temperature stabili, massime tra 21 e 25 gradi. Al sud sole su gran parte del territorio, salvo qualche annuvolamento al mattino sulla medio-alta Puglia. Temperature in calo, massime tra 23 e 28 gradi. Previsioni meteo martedì 4 giugno. Al nord leggermente nuvoloso al mattino, più nuvoloso dal pomeriggio sulle Alpi e sugli Appennini con rovesci o locali temporali, che arriveranno entro la sera alle alte pianure Lombardo-Venete e Friulane e dall'Appennino alla Via Emilia, da Piacenza a Rimini. Per po' finire. Massime tra 21 e 25 gradi. Al centro in mattinata soleggiato, dal pomeriggio nubi in aumento sugli Appennini con qualche rovescio o qualche temporale sulle colline toscane e su quelle laziali e abruzzese fino alla sera. Massime tra 23 e 27 gradi. Al sud in prevalenza soleggiato o poco nuvoloso, nel pomeriggio qualche annuvolamento lungo la dorsale appenninica, ma senza pioggia, che andrà via a fine giornata. In serata nubi in aumento su Sicilia e bassa Calabria. In Sardegna inizialmente soleggiato, instabile durante le ore diurne sulle zone interne con isolati rovesci fino alla sera. Temperature in lieve aumento su alcune aree. Massime tra 24 e 29. Previsioni meteo per mercoledì 5 giugno. Nord, soleggiato al mattino salvo addensamenti su Liguria e Friuli Venezia Giulia. Dal pomeriggio nubi in aumento anche sulle zone montuose con qualche piovasco sul Piemonte occidentale e sulle prealpi venete e friulane fino alla sera. Temperature in aumento, massime tra 23 e 28 gradi. Al centrotempo in prevalenza soleggiato su tutte le regioni, salvo qualche addensamento in appennino nel pomeriggio con locali rovesci sul settore laziale abruzzese fino alla sera. Temperature in aumento, massime tra 25 e 28. Gradi. Al sud nuvoloso su Sicilia e Calabria con qualche pioggia al mattino. Altrove soleggiato, con qualche nube nelle ore diurne sull'appennino, specie sul settore campano. In Sardegna tempo stabile e ben soleggiato. Temperature in ulteriore lieve aumento. Massime tra 25 e 28 gradi. Previsioni meteo per giovedì 6 giugno. Al nord-ovest nubi sparse con ampie schiarite in riviera Ligure, sereno sulle pianure lombardo-piemontesi e sulle Alpi occidentali, nuvoloso con ampie schiarite sulle Alpi centrali. Al nord-est nubi sparse con ampie schiarite sulle pianure venete e sulle pianure emiliane, sereno altrove. Al centro sul terreno nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale toscana e sulla dorsale laziale, sereno altrove. Sull'adriatico sereno sui litorali, nuvoloso con ampie schiarite altrove. Al sud sul terreno sereno sulle pianure, nuvoloso con pioggia debole sulla dorsale Calabra, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Sull'adriatico cielo coperto con pioggia debole sulla dorsale molisana, nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale lucana, sereno altrove. Sulle isole maggiori nubi sparse con ampie schiarite su interne siciliane, bel tempo altrove. Previste temperature in aumento in tutta la penisola, con caldo estivo. Previsioni meteo per venerdì 7 giugno. Al nord-ovest nuvoloso con pioggia debole sulle Alpi occidentali, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Al nord-est nuvoloso con ampie schiarite sulle Dolomiti, sereno altrove. Al centro sul terreno nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale toscana e sulla dorsale laziale, bel tempo altrove. Sull'adriatico nubi sparse con ampie schiarite nel parco del Gran Sasso, tra Abruzzo, Lazio e Marche, sereno altrove. Al sud sul terreno sereno sulle pianure, nuvoloso con pioggia debole sulla dorsale Calabra, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Sull'adriatico nubi sparse con ampie schiarite sull'altopiano delle Murge al confine con la Basilicat e sulla dorsale Molisana, bel tempo altrove. Sereno su Sicilia e Sardegna. Temperature in ulteriore aumento, punte di 34-35 gradi su Isole Maggiori e Puglia. Previsioni meteo per sabato 8 giugno. Al nord-ovest nubi sparse con ampie schiarite in riviera Ligure e sulle pianure Lombardo-Piemontesi, nuvoloso con pioggia moderata sulle Alpi Occidentali, coperto con pioggia debole sulle Alpi Centrali. Al nord-est sereno in Romagna, nuvoloso con pioggia moderata sulle Dolomiti, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Al centro sereno sul Tirreno, nubi sparse sull'adriatico con ampie schiarite sulle subapenniniche, sereno altrove. Al sud sul Tirreno nubi sparse con ampie schiarite sui litorali e sulle subapenniniche, sereno altrove. Sull'adriatico nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale molisana e sulla dorsale lucana, bel tempo altrove. Su Sicilia e Sardegna nubi sparse con ampie schiarite sulla costa Smeralda e su zone interne sarde, bel tempo altrove. Previsioni meteo per domenica 9 giugno. Graduale indebolimento dell'anticiclone sulle regioni settentrionali con piogge in aumento e temporali soprattutto sulle Alpi. Sul resto d'Italia in prevalenza ha soleggiato con temperature in ulteriore aumento. Al nord o vest sereno in riviera Ligure, coperto con pioggia debole sulle pianure lombardo-piemontesi, nuvoloso con pioggia moderata sulle Alpi occidentali e sulle Alpi centrali. Al nord est coperto con pioggia debole sulle Dolomiti, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Al centro sul Tirreno coperto con pioggia moderata sulla dorsale Toscana, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Sull'Adriatico nuvoloso con ampie schiarite. Al sud sul Tirreno sereno sui litorali e sulla dorsale Calabra, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Sull'Adriatico bel tempo sulla dorsale Lucana, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Su Sicilia e Sardegna nuvoloso con ampie schiarite. Il video finisce qui, ma se sei interessato alle news puoi iscriverti al canale e attivare la campanella per non perderti i nuovi video.